Shrek Super Slam Siamo in combattere con Fiona Va bene Quindi aspetta Fiona umana Eccola qua Ciuchino Non puoi abbandonare adesso il tuo addestramento Eh no non puoi Sì Ho passato ora a perfezionare la tecnica dello zoccolo in bocca Ok ok hai ragione Maestro Fu siamo giunti all'ultimo combattimento No poverino E dai non può essere così difficile Tu sei brava ragazza Fu Sono qui per vendicare il mio debole amico Ragazzo Il tuo cuore è puro Ma le tue possibilità di sopravvivenza sono Zelo Zelo O no l'uovo dei cent'anni del destino Come se la ride però Mike Basowski Fiona Contro Testa d'uovo Testa d'uovo Ehi, dettimi giù Vieni qui Porca putta Ecco fatto Preso in pieno Mi sembra fosse apparso un oggetto Porca, è buono E niente Il suo combattimento così lento È un problema in realtà Il fatto che sto tizio è così lento È un problema nel combattimento Ecco fatto Dritto Beccato in pieno Beccato Gli ultimi cinque secondi No Non mi farò coprire la fine Come per l'altra volta però abbiamo fatto Quanto? 4 a 1? Voglio fare 4 a 0 O anche 3 a 0 Mi va bene Contro Quanto se la gasa a lui Ehi Becca questo? Ecco fatto Scusami Perché mi hai rifatto di nuovo la mossa? Ehi Calma un attimo Di nuovo Beccato in pieno Aia che male Aia che male Becca e porta a casa Ancora un minuto Oh la spada è mia Ecco fatto E la uso pure male E la uso pure male Giusto per non fartela usare a te Solo per la soddisfazione che Prima mi ci hai tirato un colpo Per quello Dai A che distanza però riesci A non colpire qualcuno Con degli shuriken Sai che cosa? Una volta che ti abitui A giochi veloci come Mortal Kombat E Tekken Sta roba qua è di una lentezza unica Ecco fatto Becca Dai Ecco qua Ancora 10 secondi Eh no Adesso me ne sto qua Vuoi vedere? Ti tiro giusto L'ultimo calcio Per simpatia 4 a 0 O 3 a 0 Non mi ricordo più 5 a 0 Addirittura Addirittura Quindi signori Vi ringrazio a tutti Per avermi seguito Come al solito Se mi avete seguito Se volete dirmi qualcosa Sempre qua sotto Noi ci vediamo Al prossimo episodio Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti